Sperma ne è morto Di Superman ma togli la u E' una discori che ho fatto recentemente Che discori Di Sperma ma togli la e e aggiungi Five Nights at night Dee Aspetta guardami Azzer Guadami Azzer Tado l очер don Di festival che volta E non so come farlo Ma cos'è questa trama di testo di cinque? Cioè tipo tu... Eh non siamo morti Scappa Non lo so other però si è stato un bravo, si sta andando per bene, peccato che tanto non ha queste mene La mutande non ha funzionato Ho missato tutto Mi sono cagato nelle mutande Scimoletto Poi vado a cagare Mutande Oddio Gabri Siamo immortali? È assurdo Porco Io so come deve stare il disegno in pochi secondi Sì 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 Don't pop the balloons Sì Ma falco Sì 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 Ti prego Scogliura Sì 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 Villano di me Porca p*****ta Era stato jumpscare Era stato jumpscare Era stato jumpscare Era stato jumpscare Ma ci sono tre Vedete che siamo in tre pezzo di24 Ahah Dai Vedi come numeri Oh no E' serio? Perchè? Per Valle P*****a What's that? This is my father I'm sorry And he left me Ma che c***o Ecco fuori? No Adesso ti trovo che le ossa rompe Fati guarda che bel gatto No No abbiamo immaginato un meeting Qualcuno ha qualcosa da migliorare L'utente di nome Garbi Fra sei fortissimo Lo so Aspetta aspetta puoi fare il tp? Ok no No Ok ho scopato come dormire Perché lo so Perchè la sa Ma che c***o Perchè la sa Metti pronta la Se no ti stacco il c***o Ok me l'hanno già staccato Non me lo permetterà Ok Gioco con una mano O col piede col piede Col piede Che hanno stacchato poi Ok mi masturbo nel metto gioco E non lo so No Quanto cazzo dura sta c'è? Devo pisciare dai! Anche io! Ah Der ma è il pugno che devi tirare a me? Vai vai lì dentro che è safe E' strasso il cordo destro In realtà il coniglia è tipo il più forte per queste sfide qua Ma si con il punteggio triplo è un po' troppo forte Ma chi ti sei di sé? Chi lo sto giorno? Ah non è vero Sono stupo Quindi secondo me Io ho pensato molto profondamente a questo progetto Secondo me Quando ti uccido Crash il gioco Mi piace, mi piace Qualcuno potrebbe implementare la società E' ok? Ok, ok Ma massi? Ma massi in tutto ciò? Ok Cosa era? Cos'è? Filosofista Il mio compagno dopo l'appello non smuta il microfono Si sente l'audio di Discord La musica di Discord delle chiamate apre Apre Come un paio di volte siamo riusciti ad arrivare al nome Zoro Cancer Edition No Recovery 69 giorni rimanenti E da lì Ogni singolo giorno Abbiamo abbassato di uno Il nome Quindi 68 67 66 Fino ad arrivare a Oggi In cui Zoro è morto Questo è il funerale Zoro is fucking dead ragazzi Sto crashando Zoro is dead 31 agosto 2022 Stiamo ancora cercando di zoro L'abbiamo appena rinchiuse una bomba Appena adesso Ma andiamo avanti Non posso esprimere un'inversione di scontento Nel sapere cosa sta per accadere Adder amava Zoro E' un po' pazzero Però l'amavo Il solo pensiero di dover fare questa live Mi fa capo andare da te Gesù è la nostra E riponiamo rifugio in lui ogni giorno Pensavo a questo giorno E' accaduto I truly believe in war The war for love I wanted to say Ma lasciamo stare Al maestro del coro di Davide Salmo Signore tu mi scruti e mi conosci Tu sai quando segui Quando mi alzi Peneti davanti ai miei pensieri Mi scruti quando cammini E quando poso Ti sono la tutte le mie qui La mia parola Non è ancora sulla lingua E tu Signore già la conosci tu Alle spalle Di fronte mi circondi E poni su di me la tua mano Stupenda per la tua saggezza Troppo alta Io mi comprendo Questo era il versetto Quelli che hai detto di Zoro Bellissima Zoro era come un padre Fratello, sorella Cane di un po' O il padre Che era un'amena Senza con me Un'univari piano Insomma faceva parte Da nostra famiglia E ora è andermi Sì dell'inferno Cantesco Zoro era come un padre Per me Quando ho scoperto Come ha 69 giorni Per vivere Ho pianto molto Zoro si era concesso Il lusso Di avere un sogno Che americino Aveva Il sogno Di diventare Il re dei piranti E avere tutte le sette Palle sudate E vedete Non con questa condizione Di salute Non riuscire a giudere Zoro ha visto Uno degli espi belli Che io abbia mai visto Troppe cose Da fa Zoro era E resterà un mentore Per tutti Nei che l'abbiamo seguito In suo viaggio Di cancer Non ricordo Zoro era riuscito Anche a imparare Il force for time Per sconfiggere Mother Ho imparato tutto Da lui Da non mollare mai A riuscire ad ammettere Di aver ripreso Zoro Segretamente Non arrivo Alla terra intera Prendeva tutte le decisioni Per tutto Per tutti Ha detto che avrebbe rilasciato Una pina Ma perché non mi avrebbe Eh cosa Ma appena si avrebbe ripreso La canza Sono i nostri In Texas Senza cibo né acqua Non ho modo di uscire Il fatto stranamente Che in me Mi scovo questa letter Dicendo che se Di aiuto per me La mia famiglia Di tre di aiuta Comunque Zoro Come mother Next thanks for responsible The best free-to-play Get cell Multiplayer sex VR modding In Roblox Alli avvivo In San Marino In Djibouti Officially The Republic of Djibouti Is a country Romatic In the Horn of Africa Zoro Fit and Gabby Ma ora Ricordiamoci De sua impresa Di mimbrale Curate il cancro Non mi sumo De l'osso L'ospedale San Genaro Di Pierna Air strike Iran During the first mission Against the palestino In 1944 E' morto Ucciso Buffi Isfugli Il chiusene Mastro In West Io Chi Committed Multiple Warcraft Anselista Quellegar Sempre Vidi Inslave The race Brazil E' soprattutto Combattuto Contro Madre Lo Dezapia Uno Di uno Agora Su Racista Nego Zero Quiero Trenar La Vida Zero Siempre Sai Para Evitar Quello A Mi Costara Realizare Un Tres Actual Con A Cuid Mas Lempia Que Mi Ense No Que De Que De Mi Pero Isto Su No Mio Nunca Sera Realizata Salve Mi Sa Capita Sera Io Sono Probabilmente Combattuto Per la Parietà Di Le Passiamo Al prossimo Ah Bruh Ora Posso parlare Parlate Con Parole Comodere